Musica E buttatevi dentro al primo bar Sì, bello, è piaciuto come inizia All'aria, all'aria e anche all'aere Allora salutiamo Edo Mica Comello Ciao Edo Mecca, ciao anche a Dario Tutto a posto ieri sera Hai depositato i giochieri Ho depositato Sono entrati alla bar Sì, ero un po' agitata Bene, bene, bene Ciao Spine Buonasera ragazzi Buonasera caro Mi fa strano che mi saluti tu e non lo spurgatore Lo spurgatore Edo, ma non vedremo perché Lo raccoglieremo lunedì Forse se lo vorrà Allora, ma Invece una cosa che i nostri spettatori forse non sanno Ma che domani sarà il compleanno di Dario Micolani Grazie Che compirà la bellezza di 56 anni Bravo Salutiamo mia nonna, ringraziamo che mi ha già chiamato E' un po' sbaccato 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 E' un po' sbaccato